Durante la sesta giornata della cultura, in occasione del 76esimo anniversario dell'autonomia siciliana, si è tenuta presso la scuola secondaria di primo grado Giuseppe Mazzini un evento volto alla valorizzazione della nostra terra e dei suoi prodotti d'eccellenza. Protagonisti della giornata, i giovani studenti che hanno intrattenuto il pubblico con l'esecuzione di brani tipici della nostra tradizione, intervallati a relazioni sull'importanza dello Statuto siciliano e sulle prospettive di sviluppo. Presenti anche numerosi sindaci e rappresentanze dei comuni del nostro comprensorio. L'evento è stato organizzato dall'amministrazione comunale del sindaco Fabio Mancuso ed in particolare dall'assessorato alla cultura e dalla pubblica istruzione dell'avvocato Marica Terranova, con la collaborazione della scuola secondaria di primo grado Giuseppe Mazzini e dell'IPSA SR Benedetto Radice di Adrano. È un momento di festa oggi, è la festa dell'autonomia regionale siciliana e in questo caso la supportiamo e sinergicamente la mettiamo insieme partendo da una scuola, partendo da un'idea dei ragazzi della scuola Mazzini con il sostegno della loro preside, la professoressa Lorena, e con il sostegno della scuola del Lombardo Radice che si occupa proprio di agricoltura. L'agricoltura per la Sicilia, che è anche una di quelle materie di competenza prettamente regionali, è fondamentale per i giovani che da qui ai prossimi 20 anni credono nella nostra terra. Valorizzare l'agricoltura significa valorizzare la Sicilia e partire dagli enti locali, partire da quelle realtà territoriali che conoscono bene il territorio e i prodotti della nostra terra è sicuramente la cosa migliore. Questa bellissima giornata organizzata dalla preside Lorena con i partner, l'Euroconsorzio ed altri, e quindi anche dal Comune, è stata inserita nel cartellone delle giornate della cultura proprio perché è ritenuta davvero meritevole di essere inserita per l'alto valore che ha, perché oggi festeggiamo lo Statuto siciliano, ma non vorrei soffermarmi sull'aspetto tecnico legislativo, ma più che altro su quello che significa festeggiare lo Statuto siciliano, cioè l'orgoglio di essere siciliani, di questa terra che spesso viene denigrata e viene rassegnata al mondo intero come una terra di coppole e lupara, ed invece no, la Sicilia non è solo terra di mafia, di coppole e lupara, la Sicilia è piena di tante persone oneste, di tanti giovani, di tanti studenti che sono qui oggi a festeggiare la nostra terra, orgogliosi di essere siciliani. Si parlerà dei nostri prodotti tipici che sono tanti, siamo forse l'unica terra assieme a poche altre dove il sole splende 10 mesi l'anno, e quindi dove splende il sole c'è senz'altro la luce e un futuro sicuramente radioso per tutti i siciliani, che anche nei momenti più difficili hanno sempre dimostrato di sapersi rialzare e andare avanti, dai tempi dei Vespri siciliani e poi fino anche arrivare allo Statuto siciliano, che una curiosità addirittura precede anche la costruzione della Repubblica Italiana, perché del 1946, il 15 maggio del 1946, con regio decreto di Re Umberto II viene sottoscritto lo Statuto siciliano, poi la Repubblica sopraggiunge la Costituzione della Repubblica Italiana qualche giorno dopo, che sarebbe il 2 giugno sempre del 46. Quindi siamo primi in tutto, siamo anche la prima regione a statuto speciale assieme alle altre, e quindi non possiamo se non essere orgogliosi di essere siciliani. Questa di oggi è una giornata dedicata alla celebrazione della Sicilia, alla celebrazione della ricorrenza dell'approvazione dello Statuto siciliano. Tutto questo però avviene all'interno della cornice del Do Park School. E che cos'è questo parco? Il parco è stato realizzato e inaugurato appunto il 15 maggio del 2021 in quest'area che vedete alle mie spalle. Per realizzarlo è stato necessario mettere in atto una partnership estremamente complessa e di un certo livello. Il parco dunque è stato realizzato grazie al contributo di tutti i partner, gli stessi che vedete in questa insegna alle mie spalle. Perché lo abbiamo chiamato Do Park? DOP è la sigla che indica i prodotti agricoli della nostra terra oggetto di tutela comunitaria, e infatti il nostro parco ospita nei suoi 5 viali e in quest'area, che è l'area dei frutti spontanei dell'Etna, dei frutti antichi dell'Etna, scusate, ospita quelle che sono le specie vegetali di maggiore pregio.
Nel corso di questa giornata sarà possibile fare un tour didattico all'interno del parco guidato dagli studenti dell'Istituto per l'Agricoltura di Adrano, che è stato un partner straordinario, fondamentale per noi all'interno di questo accordo. Noi abbiamo inteso in questo modo fare un omaggio alla nostra Sicilia. Il parco dunque come espressione dell'eccellenza della Sicilia. Nella giornata di oggi, contrassegnata come festa dell'autonomia siciliana, si commemora l'approvazione del Statuto della Regione Sicilia, avvenuta il 15 maggio del 1946 ad opera del Re Umberto II. Io insieme ad altri miei compagni della scuola Mazzini siamo qui per parlare dello Statuto siciliano e della sua autonomia. L'autonomia regionale è una grande conquista della nostra democrazia per almeno 3 ragioni. La prima ragione consiste nel fatto che le leggi possono soddisfare i bisogni dei cittadini più rapidamente. La seconda ragione è che i cittadini possono partecipare attivamente alla vita pubblica. L'autonomia è pertanto una palestra di democrazia. Siamo felici qua di essere tutti quanti noi con i miei compagni della scuola agraria di Adrano per la giornata dell'autonomia siciliana e abbiamo preparato delle schede botaniche per spiegare le specie che abbiamo piantato nel DOP Park.